poter sviluppare 5 stondi, 5 sfide a lingua corsa. Prima l'abbiamo specificata non mica settimana passata, alla fine un marco ripassato, che si trattava di un primo di una prima sfida che era l'apparecchio di legittimazione della lingua corsa attraverso la sfida democratica, come la lingua corsa si busca e si dà tutto un apparecchio concettuale, teorico, per poter avanzare un argomento di esistenza e di sviluppo. Ecco. Tra l'insieme di possibilità di sviluppo della lingua corsa c'è sicuramente uno dei pilastri è a scuola. Allora, sa tematica qui è forse quella che mi corrisponde di più in termini di ricerca, posto che io sono stato maestro di scuola bilingue, un momento dato, si chiamava all'epoca maestro di corso integrato, e partendo da qui ho sviluppato una ricerca, fatto una tesi partendo da mia esperienza di maestro di scuola. Dunque, ciò che ho presentato qui oggi è un specchio abbastanza largo di problematiche di insegnamento. Questa è una diapo che rammenta i vari sfide da trattare e ecco il piano, scusate, ecco il piano d'oggi. L'andatura sociodidattica spiegherò appena in chi consiste, ma è una viaggia in parecchi temi, uno più storico e guardare Pinuccia come ha giusto partito a 20 o 19 e soprattutto XX in due momenti che l'articolazione l'ha messa a un momento di riacquisto, un momento di l'impossibilità che corrisponderebbe all'ingrosso agli anni 20-30 andando fino agli anni 60 e un momento di possibile quando sbocchiamo l'insegnamento di un corso dato dalla legge Dexon nel 1974 in un secondo tempo che vedete l'ora di possibile, l'età di adiglossia, l'impossibile di bucciate, ma spiega perché, e il tempo di possibile con l'evoluzione statutaria e i concedimenti, ciò che è stato concesso dallo Stato a un militantismo, a rivendicazione e che ha dato quantunque una via di sviluppo appena caotica, via, ma quantunque che ha dato un pochi risultati, fra i quali per esempio l'università e la scuola bislingua. Dopo entra in particolare appena più pedagogici, didattici, con la nascita di una disciplina che si chiama oggi di modo stabilito LCC, Lingua e Cultura Corsa, che è una disciplina scolare. E poi guardare Pinuccia come questa disciplina qui, come questa scuola sbocca non in giochi che sono più larghi che a sola difesa e promozione della lingua attraverso la scuola. La scuola in dei suoi ruoli normali e di non sbocca un'idea di società. La scuola cambia la società e la società cambia la scuola. È un vecchio mondo democratico che si piega sempre oggi. E infine sboccheremo di modo abbastanza corto, ma quantunque problematico, ciò che a chi ne siamo oggi e guardare appena come siamo a una tappa istituzionale e scolari che chiama quantunque a noi evoluzioni, pas giusto appunto sbucca nanta un progetto di società plurilingue, fin tanto che questo progetto qui è accettato e trovi la consento di a maggiorità o di pochi significativi in quanto all'opinione. Ecco, dunque principiamo subito con un primo
sguardo nella storia, bon, solamente è roba che voi conoscete da più o meno. Allora, mi scuso per chi i diapositivi, i slide, come lo si dice oggi, i diapositivi sono cacciati da un corso che ho fatto in master e dunque, bon, da più o meno per noi sta scritti di modo alternativo tra francese e corsa, ma non vuol dire l'essenziale è di Gabi a chi parla corso o di parla francese, dunque non ha mica pensiero per l'accesso a usanza. Dunque, una prima idea, un primo concetto storico, le gigogne patriottiche. Sapete tutti ciò che dicono le poupée gigogne, le poupée russe, quindi che si inchiostrano una in dell'altra così. E giusto appunto l'idea della Terza Repubblica era questa qui e poi vedremo appena passata di Luciardi Biron e il radio di una sbucata impossibile al principio del XX secolo. Dunque, le gigogne patriottiche è una... non è mica un concetto, ma di Anne-Marie Thiès, che è una storiana che è giunta qui anno per un colloquio nelle etnotipi, ma Anne-Marie Thiès è una grande specialista di idee e l'ideologia della Terza Repubblica del XIX all'ingrosso per rapporto alla cultura, alla scuola. Dunque, l'idea di a scuola al XIX secolo non è mica una rappresentazione che voi potete avere, non è mica una rappresentazione assai repressiva di petto ai lingue regionali. Cioè a farsi conto quantunque chi il problema del XIX secolo in quanto alla lingua corsa non è mica la vitalità della lingua corsa, è giusto appunto il contrario. Diago Mutier che è qui ha fatto attraverso un studio che si chiama Il francesismo in Corsica al XIX secolo a dimostrazione che il Cappadocio, di gli ispettori e lo Stato e i governi del XIX secolo non è mica di promuovere le lingue regionali ma di installare la lingua francese che non è manca appena installata. Viene a dire che effettivamente una Corsica assai corsovana e che sa corsofonia qui o la cultura italiana rappresenta per il governo un cabadoggio, posto che il problema è di dare la lingua comune della Repubblica a tutti, che è la lingua francese. E infatti la corsofonia è installata bene, si parla corso in dei paesi, da Bonifacio a Capicorso, e o vero sciapagap è di da una spardiera tamonta alla lingua francese davanti alla lingua di comune. E l'idea di la rivoluzione francese, ma con il secolo caotico che è stato il XIX secolo, i vari governi non hanno mica riuscito a dare seguito a questa idea qui. E sarà veramente la Terza Repubblica che principia nel 1870 e soprattutto le leggi di Jules Ferry che creano la scuola primaria gratis, obbligatoria e laica, che il suo scopo sarà di dare il francese a tutti, di una problematica anche d'alfabetizzazione. Allora, chi sta tutto anno in lingue regionali qui, bon, ufficialmente mica dritto, viene a dire che non c'entra mica. E a tempo, bon, c'è una certa repressione, ma per rapporto all'idea di Eugenio, per rapporto all'idea, l'affare si passa quantunque abbastanza bene. E sapendo che il reclutamento di maestri di scuola, partendo da Jules Ferry, si facciano di modo dipartimentale. Viene a dire che tutti i maestri sono reclutati in dei dipartimenti. Non è mica, i maestri di scuola non fanno mica da Parigi, ma sono reclutati sopra loco. Dunque, sono gente che da più o meno può avere una certa idea repressiva, ma che per una bella parte non sono mica così cattivi contro la lingua. Dunque,
E l'idea di noi a Terza Repubblica è di un'idea che dura dopo e che ha assai un'idea di dritta, non un regionalismo, idea ripresa da un maresciallo Pétain più tardi in un governo di Vichy, in 40-43 all'ingrosso. L'idea è di tutto ciò che è patrimonio di province, di regioni, tutto ciò che è sul patrimonio. C'è un problema, senti mica bene. Ah, boh. Tutto ciò che è patrimonio, i castelli, i monumenti, i fiumi, la natura, tutto ciò che è roba di regioni è da mettere a un patrimonio più largo di Francia. Vedi che la Francia si costituisce di i piccoli padri, che sono i regioni, e al servizio di una grande patria che è la Francia. Ciò che Anne-Marie Thiès chiama le gigogne patriottiche. Si tratta di dire, siamo costituiti noi altri da un attaccamento a piccola patria e tutto questo mettiamo al servizio della costruzione di una grande patria. Un'idea così. Fuori qui, il patrimonio materiale c'entra, il patrimonio fisico, ma il patrimonio immateriale mica. Di che tutto ciò che è roba e soprattutto la lingua non c'entra mica. Dunque, poco piazza per la lingua corsa a questo momento qui. Allora, ci sarà un dibattito ieri. C'è un dibattito e mi sono appoggiato in un po' di scritti di Pierre Boutan, che ha lavorato un autore che si chiama Michel Breal. E su Breal, qui che è un alsaziano, introduce, partendo da fin del XIX secolo, l'idea che si può introdurre in delle scuole appena di lingua di un luogo. Occitano, britano, corso, e che questa lingua qui poteva essere un appoggio a imparare il francese. Dunque, l'idea che sarà ripresa in 23 da Lucciardi c'è di volta. Ma quantunque, c'è giusto appunto questa passata qui apposta, il regolamento interno di scuole primarie dice che le français sera seul en usage dans l'école. Ben a dit che quantunque il francese è proibito. Ma c'è un dibattito e poi ci sono scontri, convegni che si domandano se c'è una possibilità di far entrare il patois in scuola piuttosto che di sradicarlo, come è quantunque l'ideologia di Barrère o l'abbé Grégoire e agli enti più accaniti contro i patois e le lingue di regioni francesi al principio di rivoluzione. Dunque, qualcosa. Su qualcosa qui sbocca quantunque qualche 20 anni dopo, sbocca un momento che è interessante da un punto di vista dell'archivio che abbiamo avuto, è Indonebio Gian Pietro Luciardi, che è un poeta, corsista a principio, ma cirneista dopo, che ha un militantismo a pro della lingua corsa in degli anni di rinascita in gira a Pedro Rocca a principio, ma soprattutto Paolo Arrighi in ciò che tocca a Gian Pietro Luciardi. Gian Pietro Luciardi è qualche sia con mica separatista e autonomista, piuttosto militanti culturali, un'emica in a muovere, si ne spiega abbastanza in furia, ma quantunque è maestro di scuola di noi, scrive, e poi a un momento dato scrive a un ispettore che si chiama Biron, e che è un ispettore di circoscrizione primaria in Calvi, e gli dice, voilà, ha l'intenzione di introdurre appena di corso in scuola e sarebbe
e sviluppa tutto un argomentario proprio interessante di lingua ponti. Costruisce una specie di verga tra il latino e il francese e dice che in questa verga qui a mediandà c'è un corso. Dunque, dici per esempio, per trovare se c'è una, una sfarenza sa può diventare l'etimologia, un unico esempio che mi viene così, pertanto ce n'è una migliaia. Grande, per esempio, on a dit, per chi si sente in corso, ma bon, on peut prendre le féminin aussi de grande. Ou gervo, per esempio, per fare la differenza tra le cerf et le cerf, en français, qui ont la même, qui sont des homophones. Le cerf, l'esclave, le servant, et le cerf, la bête. Eh bien, basta avere ricorso o corso chi uno dice uservu e l'altra ugervu. E tanto a S che apparisce all'ortografia e a C che apparisce all'ortografia danno la possibilità di avere un logo mnemotecnico per trovare l'ortografia. E all'Istinedia così una massa di esempi facendo la dimostrazione di una possibilità didattica dell'uso di un corso a pro dell'ortografia francese. Dunque, cioè mica sbagliato. E Biron, l'ispettore è interessato quantunque da un fatto che questa lingua qui può giocare a dare l'abrio all'imparare di un francese. E a tempo, sappiamo che il capitale di un cittadino all'epoca che si parla è in piazza. Si entra a scuola a 6 anni e a 6 anni un cittadino che entra in una scuola all'epoca parla. E chi parla a 90% di luoghi di corsa parla corso. Dunque, sul principio qui di parta da un capitale acquisto in famiglia di un cittadino, si è preso in conto qui, può giocare a portare verso il francese. Sarebbe oggi chiamato l'affare un bislinguismo di transizione, ma lo scopo all'epoca non era mica di imparare il corso, era di aiutarsi per andare verso il francese. Non ci sbagliamo mica a andare. Ma finalmente l'affare non sbocca mica chi, figlioletti, quantunque, dopo una risposta appena interessata, va scelto sa passata qui di risposta di l'aspettore Biron. Notre enseignement doit être vivant. Il ne peut traiter le dialecte indigène en ennemi. Donc, ouverture. Ce dialecte, en effet, est l'expression d'une façon particulière de comprendre et de sentir. On ne lui substitue pas des formules à demi étrangères sans faire le vide dans le cerveau des enfants, etc., etc. Une empathie. Mais notre enseignement doit être national. Il doit maintenir et fortifier la mentalité française. Il doit apprendre à penser en français. Il nous invite, semble-t-il, à bannir de bonne heure le dialecte local. Et le propos n'est pas contradictoire. Il y a una maniera di scriversi bene sul bislinguismo di transizioni che è stato identificato da sociolinguisti come Fishman e che sono riconosciuti nella scuola a un momento dato come giocativi per toccare un'altra lingua. Dunque noi siamo qui, ma l'affare una d'andare tanto lontano che a stebiga qui, in cui sono militanti di scuola, hanno una rappresentazione di una lingua che fa che a un momento dato ci sono elementi, perché Biron, appena più lontano in sua lettera di risposta, dice mais cette langue a-t-elle une littérature, a-t-elle une norme établie, parle-t-on le même dialecte à Sartène et a Calvi? Voilà, il tipo ha capito tutto, quantunque per rapport ai criteri di ciò che è una lingua all'epoca, che l'affare si punia quantunque in una difficoltà. Dunque, quali si sono finalmente arrivati appena alla corte, che quasi noi ci passiamo anche 2 o 3 ore in un tasso particolare, che è proprio interessante. Ma infatti ha già listinato quantunque un'epoca di criteri che hanno fatto che eravamo in un'impossibilità mentale e circostanziali di l'epoca per poter avere un sbocco, un'accettazione della lingua corsa in scuola. Allora, primo elemento,
o dialetto, si parlava mica di lingua all'epoca, si diceva mica lingua corsa, si diceva piuttosto patois o dialetto. O dialetto, a lingua corsa, si portava finalmente troppo bene. A salute di lingua corsa non c'era mica un pensiero di perdita, una coscienza di perdita. Tutti parlavano in corsa nei paesi. E poi, a diglossia tra una lingua che serviva a scuola, ai studi, ai libri, e una lingua che serviva in paesi, in famiglia, a dia vita e a ruralità, l'uso campagnolo, tutto che era installato di modo funzionale, in pace, non c'era mica conflitto. La gente aveva altri cabattogli, sortiamo dalla guerra di 14, voilà, dunque, e poi, voilà. La coscienza nazionale corsa chi nasce quantunque, chi rinasce a Stepica qui, a Mouvra, c'è stato a Cispra, Paoli e Saverio Paoli e Giacomo Santuersini in 14, dopo rinasce qui con Pedro Rocca e poi tutta la squadra di girneisti, c'è un'indiatura, ma il militantismo e la rinascita letteraria, eccetera, porta in scuola di modo essenziale in tanta storia. E poi vedremo di noi che da banda di Amouvra a rappresentazioni di un coppio di glossico ferma. A quando è francese, per i cirneisti, ma per Amouvra, mi ricordo di un'infrasata che dice in Amouvra il nous faut dans les écoles enseigner le dialecte corse à côté de la langue italienne. L'idea di l'entrata in scuola qui pone qualche difficoltà. Non c'è mica un progetto didattico per il dialetto, altro che quello di serva a dare l'abrio al francese. A scuola dei maestri di scuola è una concepitura repubblicana. Ve dire che la scuola normale è stata lanciata al XIX secolo, ma puntata forte dai leggi veri e i maestri di scuola sono quantunque in un'idea di hussard noir al servizio della lingua francese per costruire la nazione. E l'ultimo critère, l'adhésion des instituteurs à la mission d'ouverture des esprits qui veut extraire l'individu de son terroir. Donc quoi, l'idea di cacciare di logo dal punto di vista mentale i giovani per portarli a un'altura più universale rappresentata dalla nazione francese è un'idea che quantunque è installata in dei a menti di maestri scuri. In dei famigli ecco, a lingua corsa si parla, non c'è mica domandarsi, e a promozioni sociali, a lingua di Upani, a promozioni sociali passa per l'acquisto di un francese. Dunque, le condizioni non sono mica adunite per avere un sbocco di a lingua corsa. Guardo l'ora. Secondo momento, quando diventa possibile la fare. Allora, mi sono appoggiato qui in faranduetto che marca quantunque sul momento d'articolazione tra il montese e il riacquisto all'ingrosso. E in l'82, quando faranduetto con una pubblicazione che ha messo in bibliografia parla di questa generazione qui, una generazione invitata dall'anni 20, dice sur le plan culturel, il continue par tradition à considérer le corse comme un dialecte, ce qui ne signifie plus grand-chose à cette date. Donc, quoi, siamo in degli anni 70-80, tanto l'idea di lingua è passata. L'anno corso n'avait pas là-dessus une opinion différente. Ils estiment nécessaire la normalisation, non seulement de la graphie, ce qui va de soi, mais aussi de la langue, ce qui est moins évident, et considèrent cette normalisation comme un préalable. L'idée di un préalabile entra in dell'impossibilità,
per essere una lingua insegnata c'è una norma unica e standardizzata, c'è una letteratura di grandi spartiera, autori che hanno fatto prove a livello universale, eccetera, eccetera. Tutti quanti prealabili e finalmente l'affare è un sbocca nemica. Alors, et ultima phrase, de façon plus discutable, certains voudraient unifier la langue et invitent les sudistes à sacrifier leur féminin pluriel en i sur l'autel de l'unité. Donc quoi, tanti cose che finalmente non sono mica spagificati e che danno idee di possibilità. Ma quantunque o Montesi ad unire un'epoca di parole, di vocabolario, e poi in 71 avevamo intricciate e cambiarine a rivista ortografica che dice in 71 una frase che mi pare fondamentale per aprire la possibilità dell'entrata in scuola, è nous appelons langue corse, c'est écrit en français dans Intricciate et Cambiarine, hein, nous appelons langue corse l'ensemble des parlers de l'île. Alors, c'è due elementi qui par rapport a ciò che mette in onda Ettore di noi in l'idea di essa dialettica di l'uno e di un moltiplice. Me la di che l'idea di lingua comincia a cambiare qui. Nous appelons langue corse, e tanto l'affare adesso è stabilizzato. Non abbiamo più da dire dialecte, patois, parler, idiome, non abbiamo mica a sbia langue. E poi l'affare è stabilito di noi dai linguisti, anche ho fatto a dimostrazioni all'ultima stonda, scusate, è che anche Marie-Jo d'Albera dice anche i linguisti non hanno mica l'idea di avere una gerarchizzazione tra i parlati, tutto è lingua. Dunque, si tratta di lingua corsa, ma l'ensemble des parlers de l'île. Benadì, non si identifica mica un standard, non si domanda mica qualche sia di abbandonare l'uso parlato per poter sacrificare a un standard. Dunque, l'idea avanza. E un Montese si resta un anno dopo, in 71 nasce Intricciate e Cambiarini e un Montese si resta con Petrucciavati un anno dopo. Entriamo in una fase storica di possibilità. A questo momento qui, negli anni 70, c'è un certificato di lingua che è stato aperto in quadro di licenza di lettere in Echisi, sotto la direzione di Varandu Ettore. Saremmo stati in 68. In Stanigui, a federazione, scuola corsa che comincia da qualche corso di modo associativo, si monta in federazioni, a federazione scuola corsa, che è un associo, ma che comincia a insegnare con piccoli testi, eccetera, eccetera. In principi gli anni 70, 73, Ceccaldi caccia l'antologia di letteratura corsa che adunisce un'epoca di testi degli anni 20 e cacciando un'antologia così dà una specie di manuale che adesso è assai aiutativo ai primi insegnamenti associativi. Dunque si comincia a insegnare e poi la legge d'Exxon era nata in 51 a un momento che sortiamo di guerra, i nazionalisti, gli autonomisti degli anni 20 erano stati appena associati all'idea fascista italiana, dunque tutto ciò che viene dopo al 40 o 43 e che è cursista è sospetto di amicizia, frequentazioni, lei ha con un'ideologia che ha perso e che ha perso in un frattempo in condizioni che noi sappiamo con soluzioni finali e disgrazie e stragi di guerra. Dunque, pensare dialetto corso o lingua corsa stepiga qui, di quantunque mettersi in condizioni pessime
da un punto di vista dell'idea. E tanto la lingua corsa franca un periodo pessimo da un punto di vista di rivendicazioni fino a Montesi, fino agli anni 59-60. Ma giusto appunto in 51, con la puntata di un partito comunista e a manca francesi, nasce la possibilità di insegnare lingue regionali in Francia, franco, o corso, ovviamente l'alsaziano. Le altre lingue per noi sono insegnate. Dunque, il corso è cacciato da una possibilità di essere insegnato. E poi non c'è niente condicionato. Ma con il rinvio degli anni 70, l'affare si rimette in tavola e si domanda una stesa di legge Dexon a un corso. E tanto, in un primo tempo, sotto il governo Fontané, ministro dell'Educazione nazionale, in 73, è accettato in un primo tempo a bachelier e poi dopo vinerà in scuole primarie, un'ora facoltativa. Dunque, se non abbiamo appena urgenza di ciò che si passa partendo da questo momento qui, in 74 la legge Dexon è estesa a Corsica, dunque possibilità di insegnare il corso nelle scuole, collegi e licei con un'ora a settimana. Il ministro Abi, qui c'est il governo di Giscard d'Estaing, René Abi, dà possibilità accresciute e si creano i primi consiglieri pedagogici. In 81 passa Mitterrand e nasce l'Università di Corsica, Pasquale Paoli, UCPP. In 82 un ministro dell'Educazione nazionale che si chiama Alain Savary, si chiamava, si è morto in un frattempo, dà a circolare Savary che darà un'ipotesi di avultà. In 88 c'è la creazione di UGAPES di corso. In 94 possibilità di siti bislingui in un governo di coabitazione di François Bayrou, ministro dell'Educazione nazionale. Jack Lang, ministro di coabitazione di Chirac in 2001, dà altre possibilità, per esempio, di reclutamento di professori bislingui nel quadro di un concorso di reclutamento di professori di scuola. In un frattempo abbiamo creato un statuto di professori di scuola che hanno rimpiazzato i studiotori. E poi, ultima francata sugli ultimi anni, è l'aggregazione di lingua corsa in 2016, dopo UGAPES in 88. Allora, qualche sguardo qui vedete Alain Savary, è un passo maggiore sul momento qui. Siamo in 82, è nata all'università, e poi l'università ha creato di nuovo il DEC, il diploma di studi corsi, e poi dopo questo diploma di studi corsi è stato abilitato, riconosciuto dallo Stato, da DEG, da licenza di studi corsi, che parecchi qui è attivato. Ma all'epoca creavamo e l'abilitazione si sono ottenuti a poco. L'avanzata maggiore aveva una licenza di corso e chi si poteva una licenza vuol dire una permissione di insegnare. Dunque, avendo una licenza, si può insegnare e mettere giovani licenziati dentro il terreno di scuola, che sono diventati a più parti maestri ausiliari, un statuto che non esiste più oggi. Ecco, in delle scuole primarie si può andare fino a 3 ore a settimana, allora che la legge di elezione non era con un'ora, Savary porta 3 ore, e poi c'è di nuovo la possibilità di dare appena di corsi in lingua, ciò che è un'avanzata maggiore di noi, posto che una disciplina non linguistica, come la storia e geografia per esempio, può essere insegnata in lingua corsa in un quadro di circolare Savary. Dunque, gli anni 80 ci danno quantunque un'ipotesi di possibilità e poi in un frattempo vedrete che sono nati parecchi affari. Cerco di fare appena un riassunto di tutto qui.
tra la legge AB 75 e a circolare Savary, creiamo per esempio il CRDP, le CRDP de Corse, 1977, che oggi si chiama Canopé. E tanto nascono di noi i primi consiglieri pedagogici, che abbiamo messo qui a figura di Gian Terramurocchi, che era già militante a livello associativo, ma che diventa consigliere pedagogico e che comincia a organizzare i primi stadi di lingua corsa. E tanto dico siamo perché io sono diventato tutore all'ingrosso in 78, i primi passi di allievo maestro, e siamo in una situazione assai ricca che marca l'elaborazione e la costruzione di una disciplina dall'attore di terreno. Venerdì che con i consiglieri pedagogici e con la possibilità di vastaggi ci aduniamo e mettiamo in comune un po' di fiche, di schede pedagogiche di ciò che noi abbiamo in scuola, sotto il governo e l'animazione dei consiglieri pedagogici. E poi, quando abbiamo fatto questa unità qui, diamo l'insieme di lavoro al CRDP che pubblica e che sparge all'insieme dei maestri che sono interessati dalla lingua corsa. Ciò che vuol dire che il sistema diventa proprio fatico. C'è una concentrazione dinamica di sapere fare che non sono mica dati da Parigi o dati dai programmi. C'è un sapere fare, un empirismo scolare. Questo sapere fare è adunito dai stati, è dato da pubblicare al CRDP e sparto torna dal sistema. Veramente è stato un momento di concepimento e di elaborazione di disciplina dai maestri stessi. E inventiamo a tempo qualcosa che è magnifico quando una disciplina e un programma è nutrito mica da un centro che faceva là i suoi programmi, ma da una base che li costruisce insieme e che sparge al comune. È un momento proprio magnifico da un punto di vista dell'elaborazione di un programma scolare. Voglio insistere appena in qui perché proprio era interessante. Con gente di qualità come Gian Terramurocchi, Gilbert Romani, Marcello Acquaviva, Giuseppe Guastani, tutti i nomi che non vi dicono nulla qui, che sono ritirati o che disgraziosamente se ne sono andati, ma che sono stati veramente pionieri di questa faccenda qui. E davi appena elementi di vita, giovane maestro in suo mondo qui e a tempo all'università per giusto appunto fa andare l'affare di noi in dell'università. Allora, a tempo qui, scienti che va giù parlato, certi sono in un mondo di primario, certi altri come Diago Mutiero o Giovanni Ciorboli sono in un secondario e nascono i primi strumenti didattici per rapporto a un'esperienza ossia di liceo, ossia di scuola primaria o di collegio. Qui tre esempi di l'epica, sta a Saint-Aubé, che è un metodo audio-orale. Allora, nella elaborazione di noi strumenti didattici non si parte mica di nulla all'epoca. Me ne dico che gente che sono già insegnanti di lingua hanno un'idea di ciò che è la didattica della lingua francese, della lingua italiana, qualcosa di stabilito. E qui, per esempio, sta a Saint-Aubé, si appoggia nella teoria di trasmettere la lingua, che è la teoria audio-orale, che è una teoria appena nel condizionamento, immagina, eccetera. Ma Mahoma è un metodo di lettura che si appoggia, è un metodo sillabico che si appoggia nei manuali classici di lettura in francese. E Bida e Stagione è appena un manuale a pro di grandi e di collegi. C'è qui Marcello Acquaviva che ci ha lasciato una pinzata, Marcello lui che si è morto qualche settimana fa. Lucia Santucci e Dan Saluta e Santo Massiani di noi che campano una ritirata meritata
aqui in Luri, aqui in Balagna. E dunque, e tutto questo da più o meno è pubblicato da UCRDP o da una iniziativa associativa. Allora, ecco ciò che voglio parlare innanzi, a didattizzazione a nascita di una disciplina, con i raccolti di stati, un corso integrato che è una raccolta appena più tardiva, ma che è lo stesso spirito, ad unita dai enti, e creiamo un concetto, un corso integrato, per rapporto alle possibilità date dalla legge Savary. Lorenzo e Catalina, un stadio degli anni 70, e scuola d'oggi era una piccola rivista fatta da un associo che addunia maestri di pubblico e che era retta da John Terramurocchi. E tutto qui grazie a UCRDP. Allora, questa disciplina qui c'è a nutrirla di roba, di contenuti. A roba è la lingua, a prima roba è la lingua, il tesoro tradizionale, ma si sa che la lingua non è mica a principio fatta per essere una lingua insegnata. Ci mancano i parole, per esempio. Allora, per dare due esempi, come vediamo per dire le tableau la crée le cahier. Le tableau la crée le cahier. Se noi fiduliamo e sentiamo i nostri mennani, le cahier dirà au cahier, la crée a gré e il tableau au tableau. Bon, d'altronde mi ricordo questa immagine in un libro di Cantao Popolo Corso, quando Natale Lugiani scrive cahier di Gonti, in 73, cahier di Gonti. E dunque ci mancano le parole. Allora, come va per andare a città in della neologia e nasce qui una lingua di scuola, per esempio? Allora, l'affare è appena strano perché per il tableau è una lapida a radica di a parola. Tableau, grande table. C'est une suffixation qui en français marche. Table, tableau. Dunque, è una lapida la stessa maniera di creare la parola, ad aula e tableau o daulone. Posto che quando si mette un suffisso si muta genere, la table devient le tableau. Encore ça marche pareil. Dunque, o daulone. Quando si tratta di ugaie è difficile a fonologizzare così. Dunque si va accettando l'italiano e proponiamo un quaderno. Ma non c'è mica logica, perché se noi pigliamo a radica l'italiano appiegandolo al tableau, tanto abbiamo un tableau che diventeria alla lavagna. Ma non è mica stato il caso. Dunque vedete che c'è una neologia che funziona appena alla lera così, secondo l'estro di quelli che proponevano e dopo l'uso a città, secondo l'autorità di quello che proponeva. Non c'è mica una logica proprio in filo con qualcosa. O quaderno o tavolone. E poi a creare a Galcinella, che c'è da Galcina per creare una parola. Dunque, quando c'è un corso, a quando c'è un italiano, ma si può c'è di noi in francese. Questo è l'esempio di neologia e di adattazione a trasposizione didattica della lingua. E poi di nuovo a Villa Strocca. Vedete qui che John Terramurocchi pida un elemento di tradizione a Villa Strocca. E poi c'è un strumento didattico appiegato con scopi nuovi. Per esempio, voglio imparare l'apparecchio corporale a creare un po' di filastrocchi che trattano dell'apparecchio corporale. Voglio parlare di... voglio sentire un suono che a avere una filastrocca con assai che o di ciulim di aguttiara, voilà. Dicono in portoghese, ma bon. Ecco, e ogni volta si mette un scopo pedagogico in a creazione di filastrocchi, ciò che non era mica un caso di modo generalizzato, e mi crea un tavolone così in dei stadi. A filastrocca, che è il suo contenuto, dopo i scopi testuali, i soni, il lessico, le strutture, a scaruta,
un ritmo, perché era importante di noi di dare un ritmo e una coreografia a Villa Strocca e poi un rituale installato così in deluso. Dunque c'è una trasposizione didattica, una frastagliera così di un strumento che infatti dirà di già un strumento didattico, ma dato a trasmissioni familiari. Allora, chi è che si può didattizzare così? Assai roba che è di già qui da capitale culturale. A lingua, ne ho già parlato, a poesia, sa da imparare a poesia di Giacomo Santuersini o all'epoca c'era Aurea Quisto di noi, si poteva da Fusina o un altro poeta o Rocchi, assai di noi che facevano la poesia zitellina, o teatro mutato in fola, o canto ne parliamo. O canto entra in scuola e a produzione di canto ne ha già parlato, a letteratura cui sono scelti e poi l'arte di noi piano piano, meno a stepiga qui ma piano piano. Dunque, oggi che oggi potremmo dire che il senso di un patrimonio è cresciuto, dunque si può fare anche più storia, anche più poesia, anche più letteratura. C'è una dinamica creativa in lingua corsa che arricchisce di più in più su capitali qui, che può essere potenzialmente trasposto in didattica. Ci sono luoghi come Uccer di Canopé che danno di più in più stadi, anche pur se oggi Canopé è appena in difficoltà e che stadi ce n'è di meno. Siamo in un periodo appena difficile. Ma bon, siamo ottimisti quantunque. E poi, a roba che ci è arrivata oggi da Canopé, per esempio, i manuali sono magnifici e poi fatti in condizioni di gravia, di infografia magnifica. Allora, qualche esempi, a letteratura Guasuco, a letteratura Gioventù, una collezione che mi ha parto qui al centro culturale, dischi, manuali, pezzi di voli arrivati da un mondo associativo, gli editori o Canopé. Per esempio in gioco Canopé ha tradotto Colomba di Mérimée e poi ha messo come antenato il corso un liceo di Alfonsi Sforzini e Fazzi. Qui si è appena per la letteratura. Allora, o canto, la musica, un che una piccola idea di ciò che si è passato qui. Ha messo i dischi appena emblematici come per esempio Campemogi di Muvrini, cui studi ricordo che Dani, cui Muvrini e Gian Teramuro, che una bella manata di testi, che certi ne avete anche una teccia, come Domani è Natale, non si ne può più. Oh, Domani è Natale, uff, basta, ma no, mica qui, ce n'è una teccia. Bon, per esempio, ma all'epoca ha avuto successo maggiore, certe canzoni, paesite di così, e Gardelline, qui è di associativo, ma in corti è stato, ne abbiamo parlato sul centro qui, e Gardelline, sono stati quantunque con il tubo di Gardelline, che è libertà, qui di noi, certi hanno appena ti voglio fare una canzonetta. Bon. Ma all'epoca Libertà è un successo maggiore in un mondo zitellino, è cantata e Matteo e Quini può testimoniare quando siamo andati in Britannia a visitare una scuola bislingua. Caschiamo un maestro di scuola che gli aveva una sorpresa e babà in brittono, caschiamo in brittono una canzonetta e voilà. E bon, dunque è una canzone che ha affrontato anche a Corsica per andare a installarsi in dei siti bislingui brittoni, in Douarnenez esattamente. Allora, dopo ve ne ho messo altri e poi qualche ritratto così di Felico a squadra e poi torna a immaginare che arriviamo mondo qui a di Gian Teramuro, ma che ci lascia quantunque un patrimonio maggiore in quanto a sandatura qui. Allora, non ci scordiamo l'università, non ci scordiamo l'elaborazione linguistica, perché tutto questo fa il sistema, riflettiamo di nuovo all'università, non ciò che è la lingua in scuola.
In quanto a neurologia, la DSEC ha cominciato a riflettere e propone un po' di termini, per esempio les essuie-glace, gli struscini, le volant utierchio, poi Albiana nasce. Dico Albiana nasce perché la nascita a casa editrice Albiana nasce con la raccolta di un Montese in 4 volumi. Di il suo primo libro e siamo in 84 e arriviamo quantunque a un dizionario corso francese che è stato attualizzato e rimaniato da una squadra importante di linguisti di l'epoca partendo da un tesoro adunito da un Montese sotto il governo di Petruccio Awati. In 89 franchiamo un altro passo con un si chiama non mica programmi, una non mica come dire avaccia o coraggio di suoi programmi, ma abbiamo una guida e questa guida integra di noi la possibilità di conversioni, non parliamo più di casuali come intricciate e cambiarini, ma di conversioni tra una varietà e l'altra, essendo il concetto di polinomia è, come dire, ufficializzato dall'Accademia. Quindi che la polinomia, la varietezza geografica di un corso è un costitutiva della lingua della scuola. E tanto è importante e mi pare che da simbolizzare sta fare qui all'epoca di essa guida dell'enseignement de la langue et de la culture corse, de la maternelle all'università, che dirà qualcosa di proprio ufficiale e pubblicato dall'Accademia. Bon, dopo di più in più si va, si cresce in qualità di manuali. Allora, sa crescita è dovuta di nuovo a evoluzione istituzionale. In 92 passiamo dall'Assemblea di Corsica, statut particulier, loi portant statut particulier, a loi JOX e creazione di una collettività territoriale di Corsica. E tanto i mezzi e i prerogativi dati a regioni sono cresciuti. E giusto dopo questa possibilità nasce per esempio in 94 il piano a Righi di Casanova che apre un concorso a elaborazione di manuali che dà quantunque iniziative, nasce così forme primure di prosa con Gian Giuseppe Vran, che Sant'Ucasta produce, io con Ernesto Papi e Angela Maisetti diamo un manuale per la scuola materna, c'è lingua viva di Gasta, nasce così grazie a questo concorso qui. E mi tocco i soldi di noi, a gente per produrre erano pagati in un quadro di questo piano qui. Dunque, è stato, sicuro che è stato ben pagato. Dunque, dà quantunque un abrio, un corso bello bello e una qualità, Pasquale Ottavi di noi qui che si è impegnato con altri e assistiamo quantunque a un momento nuovo che dà manuali di qualità. Entriamo oggi in un momento torna più nuovatori con a rivoluzione di punteggi, viene a dire che nasce in CD-ROM, a roba in linea, un multimedia che crea di nuovo una rivoluzione e ci adattiamo perché i libri sono fatti, sono messi in linea con sempre qualità di più, vedete qui a qualità di su manuali e di l'infografia in quanto a qualità didattica di ciò che si è dato, altro esempio qui con una raccolta di elementi di teatro tradizionali da Domenica Foada. Proprio interessanti di noi i sistemi, gli elementi didattici che vanno a aiutare in dei gioco di ruolo, in dei teatro, di modo a far a entrare in un'idea più azionale, più produttiva di a lingua e tutto qui. I corsi con la formazione professionale e con la formazione in dell'insegnamento si adattano a questi concetti didattici noi messi a pro di a lingua corsa. Dunque, nessun ritardo da questo punto di vista, fino ai pratiche immersivi, che sono di moda,
Venerdì che si cerca di più in più a avere un bagno di lingua in ogni attività, di modo a avere una pratica, come di, tra virgolette, naturale di lingua. E l'andatura di, per esempio, pratica lingua, ma che è di nuovo un'andatura che si ritrova in scuola, per esempio, l'immersione, fa arte o chitarra in lingua corsa, o allora andare verso l'intraprendariato e l'impresario in lingua corsa. Giusto di noi che all'ultimo colloquio che c'era qui in Corti, UCFA si è dato un nome di imparare e ha un'andatura assai immersiva così. Allora, tutto questo è pro di un progetto di società e politicamente a poco passiamo di salvezza di lingua e di didattizzazione di lingua corsa a un'idea di voler didattizzare di noi il bislinguismo. Di come va lingua corsa e francese senza un ingrivisce troppo sparti tempi e andiamo di più in più in una riflessione così, ha fatto una diapositiva appena più globale che in scuola si cerca a favorizzare l'idea di l'Europa, l'idea di una riconoscenza più, più normale di tutti i popoli migranti. Bon, è vero che oggi con questa legge non separatismo, ne parleremo forse in un dibattito, e che caccia la lingua araba dalle lingue e culture d'origine in scuola, mi pare quantunque un problema maggiore dell'idea che noi ci abbiamo di lingue in scuola e di riconoscenza di quelli che non sono mica francesi d'origine in scuola. Dunque c'è un'idea di lingua altra, di lingua regionale, e poi di sicuro di lingua utili come l'inglese accanto alla lingua francese. Dunque c'è una domanda che ha parecchi scopi, qui da di va un corso, qui da essere una lingua di cittadino, qui da essere una lingua di creazione, qui da essere una lingua romanica integrata e integrata a un insieme che è europeo, mediterraneo, che va al di là di sola lingua corsa. Penso che l'idea che la lingua corsa possa campare sola in Corsica è un'idea che è una specie di eresia culturale o di idea un po' scematica così. Sempre il corso ha campato accanto a altre lingue in Corsica e oggi, se noi salviamo la lingua corsa in Corsica, non sarà che in una condizione che camperà accanto a altre lingue, accanto al francese, accanto a altre lingue imparate, ma il fatto di un plurilinguismo è un fatto che è una condizione, mi pare, che non si può mica schisa dell'esistenza della lingua corsa. Il monolinguismo corso non è mica una proiezione ragionevole. E dimo a tempo che il monolinguismo, qualunque sia, non è mica una proiezione nemmeno ragionevole in un progetto di società. Allora, abbiamo abbassato abbastanza in furia qui. Fino ad ora, in un sistema pubblico, abbiamo almanaccato un'idea di ciò che è la lingua corsa in scuola. È una lingua che è uscita di un'individuazione, per dire che si è singolarizzata in un processo storico fino ad diventare la nostra lingua accanto a altre lingue. C'è una seconda ragione che ha giù ammintato a è una società plurilingua con una base bislingua. C'è l'assenza di riuscita di scuole associativi come D1, Calandretta, Bressola o i Castolà in Corsica. Non abbiamo mica riuscito a fare questo. La corsa non si è mica sviluppato in questo senso qui e abbiamo scelto un sistema pubblico. C'è un principio di immersione parziale e dopo forse bislingue che è avanzato. L'italiano non è più
una lingua che faccia paura e a polinomia interna e esterna, ben a dire che possiamo andare verso l'italiano e altre lingue latine, è un'idea che faccia uso cammino in scuola di noi. Dunque, tutto questo è criterizzato, ma ho paura che l'affare oggi non sia mica proprio accettato come questo. Allora, dopo non abbiamo mica entrare nei particolari, ma a scuola si è organizzata oggi in un'alternanza di codici e un'integrazione di codici, o francese, o corso a principio, e poi dopo altre lingue in un quadro che è ammaestrato in un pochi di luoghi e in della formazione. Allora, due diapositivi di conclusione, che sono i problematici. A prima è per dire che, quantunque il sistema pubblico oggi ha funzionato in un'epoca di concessioni, ben a dire che c'erano rivendicazioni e davamo, lo Stato dava una risposta, Savary, Lang, eccetera, ha destinato l'affare, ma che il sistema quantunque è diventato una specie di usina a gas e che l'insegnamento è una volta massificato, appena eterogeneo e che c'è una difficoltà in un sistema a produrre una massa significativa di corsofonia, di corsofoni. Dunque, io penso che la proposta da oggi in un sistema è una semplificazione e una dedrammatizzazione di termini. Eu sarei per cacciare l'idea di obbligazioni, di generalizzazioni, sarei per parlare di sistema organizzato e di normalizzazione. Fa diventare la lingua corsa normale nella scuola. E tanto qui va destinato un po' di sistemi, ciò che mi interessa qui è i due sistemi qui, a Francia e a Finlandia. Vedete che la Finlandia ha una scuola primaria polivalente che è un grosso pezzo, una grossa vetta dell'età di utilità. Invece che a Francia frastaglia scuola materna, scuola elementare, collegio, liceo. Io dico che l'insegnamento di un corso, il sistema bislingua, dovrebbe coprire tutta parte che si chiama le socle des apprentissages fondamentaux in Francia, viene a dire dai 3 anni ai 15 anni, una parte di scuola primaria e di secondaria inferiore, tutta questa parte qui, un sistema che fosse bilingue e che introduce a poco altre lingue, di modo normale. E dopo giungerebbe il tempo di specializzazione. Il corso sarebbe un elemento integrato al principio di imparare fondamentali. E tanto la domanda sarebbe di mantenere i fondamentali della legge francese, ma di domandare una piccola parte di potere regaliano per poter adattare il sistema pubblico alla domanda culturale, appena d'adattazione di programmi, nella storia, geografia e scienze, e poi il principio di immersivo a principio in scuola materna e poi dopo il bislinguismo suitato di modo normale per tutti, con un solo concorso, dando lo stesso sistema a tutti. Oggi c'è concorso specifico, concorso standard, posti vrezzati, scuola bislingua, scuole in parte bislingua e non bislingua. Il sistema è in traccia di diventare appena tonto e penso che ci vuole semplificare e normalizzare qualcosa, domandando una piccola parte di potere regaliano nell'educazione. Ma l'affare è che lo Stato non risponde mica. Non risponde mica alla domanda di ufficialità, non risponde mica a questa domanda di piccola parte di sovranità, non una piccola parte di programmi e la datazione all'educazione di cittadini su sa vetta d'età. Dunque,
di più in più si volta nanta aspetti che finalmente non sono mica stati proposti in degli ultimi 40 anni. E vigo qui che François Alfonsi, deputato europeo, con i pochi sono andati a nanta i sistemi immersivi di un paese basco che funzionano bene, ma che sono scuole associativi e che l'idea oggi è di appoggiarsi i comuni, i più avanzati e i comuni soprattutto che hanno un mere autonomista nazionalista per poter stare là una contrascuola che sarebbe di tipo immersivo. Dunque si volta di petto a difficoltà a ottenere soddisfazione in una scuola pubblica, i vecchi idee di una doppia scuola o di così voltano. Allora, di sicuro i Castolà o D1 in Britannia è veramente un polmone oggi che dà la possibilità, un biome agli studi britannici. Ma lo scopo finale, quantunque sarebbe un peccato di creare di petto alla scuola francese, di fronte alla scuola francese, una contrascuola corsa, allora chi la società aspetta quantunque una scuola pubblica adatta a tutti e in un consenso comune. Ecco, dunque io mi scrivo in un dibattito di modo a pro sempre di una scuola pubblica accettata in un senso che ho aumentato appena annuncio e a tempo vediamo che i segni che sono dati a di petto a risposta o rigoso ciucudo di un Stato di petto alla domanda di corsi e beh indiana finalmente un contrasistema che può essere può darsi danifico da un punto di vista di conflitti di ciò che si propone nella società corsa, che può domani, avendo due scuole, avere due popoli, avere due visioni e due culture, eccetera, eccetera. E che forza economica né da parte dello Stato e da parte di corsi da essere più lucidi in ciò che si vuole, in ciò che si domanda, non sono mica segni forza abbastanza positivi e so appena anch'io qui in questa sandiatura qui. Ecco, vi ringrazio, fermo un aspetto problematico.